Allora ragazzi, ora vi farò vedere quanto si arrabbia mio padre quando gli chiedo che cosa sto cucinando. Papà, cosa stai cucinando? Sto cucinando quello che ti piace, melanzane grigliate guai. Cioè mi chiedi sempre, dia per favore. Ma mi ha solo chiesto. Stai facendo video? Stai facendo video? Stai facendo video? No, ne dia, non